Allora, ecco, andiamo a tutti. Ma sì, le caglioni come te, non c'è la bocca. Le caglioni come te, non c'è la bocca. Le caglioni come te, non c'è la bocca. C'è ragione, per me va buona l'esercito. Però c'è tutto bene, tutto bene, da cena. Ma non c'è tutto capito, tipo, man? E' tanto che c'è tutto questo, tipo, qua c'è tutto bene, da cena, da, di male, come a te. E così, in a più. Ma so capisci? È che ma sta tanto gli streghe. Ma be', ma sei. Non c'è di dire che non c'è di sconare? Sì, non ci devo dire. Però non c'è di dire perché niente ho scritto. E se io ne ho scritto, io mi perdo, e mi dico, e fa un cuore, ma non è una litigata, e sembra che sono buono. Io che ho messo a mattino. Ma capisci da me, di cuore, be', un potere, e a me non è nessun più possibile. Perché voi non ci vanno più dentro. Uffi dice, e portali in galera. Ecco, io, mi dà un re. Caro giullano, amico a me, forse non è percipesse ancora, eh? No. Allora, sono ciclo. Provilo. E dimmi ci sentiamo pure un canno. Giole è diventato blu. E tu, tre, di paura a chiù. L'amore di colteglia si ritrovano. E io, se per te, mi avevo conservato. Questa è la vostra bella che mi piace. Quanti pastini mi ha dato. E quanto è bella stile a loro. Lei, ma tutto è passato. Questa storia, amore di pagina la stampa. Questa storia, amore di pagina la stampa. Questa storia, amore di pagina la stampa. Lo vedo qui, il mio padre. E io, che mi stavo lavando. Che bella messeria. E non è bella. Ma da loro, quelle che mi stai sopportendo. Pure se si dice, dai a Cesare quel che è di Cesare. Quando tre punti all'altro, non mi sono pieni. Sapendo dove ci sta, vai a un re. E se la roba a me, se la raggiungi le altre, ma la voglio mangiare. Iden la roba a cesare scure. Più vai, qui c'è chintes. Se regalino messaggio.